Eder. Mac. Pallister. Buongiorno Eder, ti ricordi quando ti avevo scritto che, secondo me, Fulvio Covalero aveva avuto una funzione inconsapevole di mentalist, in quanto aveva suggerito con i suoi post come far ritrovare il corpo di Liliana. Covalero ha fatto propria questa teoria e ora se la rivende. Ad oggi, dopo i suoi ultimi show a QG, ho quasi la certezza del contrario, in quanto credo che lui abbia dato precise indicazioni, utilizzando Facebook. Basta pensare che lui da subito scrive buttata come spazzatura per poi negare che con Claudio la cercavano buttata in dei sacchi, di certo non la cercavano da viva. È stato Covalero a chiedere a Claudio di accompagnarlo a cercarla e non il contrario. Sempre secondo me, quelle perlustrazioni gli sono servite per trovare il luogo adatto per il ritrovamento. Quello che mi ha fatto accendere la lampadina è stata la sua dichiarazione sullo shock che avrebbe avuto nel vedere il sacco disteso nel portabagagli di Claudio, ma se lui non se la immaginava nei sacchi, perché avrebbe avuto dei brividi? Forse più che brividi gli si era accesa una lampadina sulla testa, come ad Edison. Prendendo, tra l'altro, 2 piccioni con una fava, colpevole e mezzo di occultamento. Per non parlare dei continui depistaggi televisivi con cui cerca, continuamente, di spostare l'attenzione su Salvo, ben sapendo che il DNA non è il suo, facendo intendere che la storia con Claudio non esisteva e che lui l'avrebbe inventata per coprirlo. Ora le cose possono essere solo due, o è coinvolto direttamente, o è invidioso di Claudio e si è fatto intortare da Sebastiano. Quale sarà quella corretta? Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.